Amici di Calcio Napoli 24, graditissimo ospite qui da Roccaraso, David Lopez, ex giocatore del Napoli. Ciao David. Ciao. Sei qui con il Girona che questa sera sfiderà il Napoli, ma innanzitutto ti chiedo un ricordo di Napoli e sei emozionato di sfidare gli azzurri questa sera? Ricordi c'ho tanti e tutti belli. Sono stato 2 anni, ma sono stato 2 anni bellissimi. Magari il meglio ricordo è stata la Supercoppa contro la Juve, un bel ricordo che mi porterò per sempre. E poi, come ti dico, ho un bel ricordo della città, un bel ricordo dei napolitani, quindi sarà per sempre, avrò sempre una grande stima per loro. E a proposito di quella partita, no? La Supercoppa contro la Juve a Doha, i ricordi della festa successiva per la vittoria, hai qualche aneddoto, qualche curiosità che ti ricordi? No, non è stata una grande festa perché dopo abbiamo avuto delle ferie di Natale, ma sì, proprio dopo nello spogliatoio c'era come una piscina, no? Una bella vasca così grande, eravamo tutti là dentro con la coppa, quindi ho un bel ricordo. Invece un ricordo non bello, quello di Napoli-Dnipro, tu segnasti in quella partita, poi ci fu il gol di Selezniov in fuorigioco che non fu però fischiato, vi sentiste un po' derubati dal Dnipro? Un po', magari adesso non fosse successo col VAR, no? Però è stato un peccato grandissimo, non si sa, ma eravamo lì molto vicini a una finale bellissima contro il Sevilla, una grande squadra. Ma sì, quello è stato il peggior ricordo che mi porta di Napoli. E invece cosa ha rappresentato per te Napoli nella tua carriera, dato che è stata l'unica squadra non spagnola in cui hai giocato? No, tantissimo perché era molto giovani, quindi ho avuto di crescere veloce, ho avuto la fortuna che c'erano tanti spagnoli, anche l'allenatore, e mi hanno aiutato tantissimo, no? Però è stato molto importante anche, ovvio, per dopo il riconoscimento che ho avuto dopo stare a Napoli con una grande squadra, quindi è andato, per me è stato benissimo in tutti gli aspetti. A proposito di spagnoli, un commento su Fabián Ruiz che stasera sfiderai, come ti sembra nel Napoli il giocatore spagnolo, tuo connazionale, un giudizio sulle sue prestazioni in azzurro? È un giocatore bravissimo che ha avuto una crescita spettacolare, c'ha un piede incredibile, quindi, e poi che c'è anche del futuro, no? È un giocatore ancora giovane, in Spagna c'ha un valore molto alto, quindi per me è un calciatore bravissimo. Le ultimissime, c'è un giocatore del Napoli che stasera vorresti non scendesse in campo, un giocatore che toglieresti al Napoli di questa sera? No, magari Fabián perché è il che conosco di più, perché tutti gli altri compagni che ho avuto già non ci stanno, quindi magari Fabián. Sei stato sorpreso dall'addio di Mertens? Sì. Non lo so da lontano, e anche lo so perché lo conosco, lui è innamorato di Napoli, quindi per me mi ha soltato, no? Quindi è stato qualcosa di strano, ma sono delle cose personali che sicuro che l'ha fatto per il suo bene. Grazie mille a Davide Lopez che salutiamo e ringraziamo. Grazie mille.